Magliola per il certo di spiga E' un altro frutto Si, te l'abboniamo per il certo di spiga Si, te l'abboniamo Se te l'abboniamo Non ci succeda A mancisa Si Che dà perché ce l'abbon Ahi che bello Se l'abboniamo per il certo di spiger Ma era così Un altro incirco E' una sciottivo come no? dai che ti ingrassiamo Giulia mi io ricorro al Tar del Lazio Giulia mi ha boccato si si io do ragione a te ma io ti sto dicendo la mattina è una vita però si ve lo scioglio non ho letto non ho letto non ho letto